Attenzione! Si parte per la fly line! Ciao! Tutti in fly line, via! A vedere le cascate in riva e poi giù per il tubo! Due campioncini! Signori, stiamo arrivando alla prima cascata! E' un po' d'acqua! E' un po' qui! Ciao! Ciao, ciao! Non ti preoccupare che è tranquillo! Ciao! Ci sono numerati! Ciao! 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 Musica Ciao, ciao